Sfida di alta classifica tra la debuttante Victor Samarino in questo torneo e il miglior Forlì visto negli ultimi anni in Serie D. I Galletti partono subito forte recriminando per un fallo di mano non sancito dal direttore di gara sul traversone di Rossi. La Victor Samarino replica con un contropiede affidato all'Attarulo, il numero 96 calcia addosso pezzolato in uscito, il quale deve ripetersi sulla respinta corta sul tentativo di Lombardi. Victor nuovamente in avanti, gran discesa dell'ex Rimini Arlotti, traversone al centro testa di l'Attarulo, pallone fuori. La Victor spreca, pallone recuperato a centrocampo da Leonore, appoggio per Scott Arlotti, pezzolato ci mette più di una pezza per evitare il gol del possibile vantaggio ospite. Inizia a farsi vedere il Forlì. Babbi recupera la sfera, appoggia per Merlunghi, comoda presa per Pazzini. L'azione di vantaggio del Forlì è tutto da seguire poco dopo. Da una possibile pericolosa azione offensiva ospite, i biancorossi recuperano la sfera e Leonori questa volta viene travolto dall'aggressività di Pecci che ruba palla, la porta avanti, appoggio per il libero Monsole dopo un velo di Babbi, destro scaricato alle spalle di Pazzini per l'1-0 locale tra gli applausi del pubblico amico. Chiusura di tempo affidata a Babbi, servito da Mosole, va alla conclusione il numero 21 con Pazzini che blocca il suo tentativo in due tempi. Nella ripresa il Forlì perviene al raddoppio, sul cross di Masini c'è la sfortunata deviazione involontaria di Pasquino per il 2-0 locale. I biancorossi non contenti cercano il tris con Mosole e Pazzini blocca anche in questo caso in due tempi. Altra grande occasione per il Forlì, partita da un pallone scippato nella propria area, assist per Babbi, numero 21 fa tutto bene trovando sulla propria strada un grande Pazzini a negargli la gioia del gol. Gol solo rimandato in qualche minuto dalla bandierina, infatti il numero 21 colpisce il pallone di testa e questa volta per Babbi il colpo del tris arriva e come. L'ultimo acuto è sempre di marca locale con un colpo di testa di Merlonghi che termina alto. 3-0 Forlì e fine dei giochi.